Vente la dinchiera Vente io qui, dai nonna racconta una nonna Bambini, vi sto le ricordo da qui a Carmignano Ce ne sono migliaia Dai nonna, diccele, è un'altra storia per piacere Voi non siete mai stati a Piazza Marina Nei moschi di Montalbano Ma è proprio quel luogo Tra i fitti alberi che le storie di paura si sprechano A me la mia mamma me lo dice tanto Che devo stare Ma guarda questa neve che cosa mi ricordo a me Che corti lontano I nomi del mio amato paedro e del mio padre Il bagno, il rinaccio, la bustina, il po' di cose Ah, la vita si cambia sempre di più E con il passare delle generazioni La presenza di noi anziani non serve Per tramandare le nostre radici e anche le nostre radici Cosa? C'era un posto nella soffitta di Fosco e Corbellario E il camminetto, il piano di sotto, sempre acceso E il tre d'inverno, teneva il calduccio Una mattina, la caccia del lupo E venero fuori delle ali maraviglie Una trasparente farfalla di strutture dorate Iniziava colpezzare Era però sola, rinchiuta come prigione Le mancava un principe con cui condividere la sua vita Nella nobria farfalla In decadere dal cielo Anche lei mi pioggia di andare senza cosa da mattina a sera Immaginando di volare via libera insieme al suo principe Mentre dancava, nella penumbra della soffitta Vide una pezzola nel muro dove era infilato Un pozzo rinforme che le sembrava fallita I desideri chiamavano Non era che il sole E dalla gioia volerò ballare questa cosa per giorni e giorni La sua contanta fosse male E finalmente il rinforzo iniziò accennare Ma la nata sua vita Ed è prima uscire sottili e lunghe da me Poi occhievi i viti Ed infine il paventone di un anno Il monedito di un peggio Non era affatto il principe che lei aveva immaginato E con gli occhi si sperò un mostro O come costo di essere in matura con le diverse donne E' tanto l'unico Si chiede la farfatta Il ragno che aveva messo la palla del sale Incambiando la sua bellezza Iniziò a cazzo a dormire il nuovo caffetto di sede Che per il prezzo del pico O come le varie del mondo E anche lei Mi è rimane Impigliata Tutta la farfatta Mi ucciderà Per tutto la farfatta E l'anno in vera Aveva arrivato con lei Un comodo giocatore E l'anno in vera Che per il prezzo del pico Che per il prezzo del pico Grazie.